due parole forse. Queste poesie sono state scritte non appena sono uscito dal coma, mi sono operato in Sardegna e la maggior parte sono poi state pubblicate in Sardegna dall'amico Sardo della casa editrice Il Pettirosso. Facciamo un po' di pubblicità. E da un po' di tempo il ricavato delle vendite dei miei libri o dischi vanno all'associazione Gazzella Onlus, che si occupa di curare i bambini feriti di Gaza. Scusate perché sono emozionato abbastanza, perché la musica mi dà. E c'era una ragazza che mi veniva a trovare ogni giorno perché avevo confortato il padre, quindi quando mi sono svegliato mi sono trovato questa ragazza, era il 15 di agosto, mi sono trovato questa ragazza a fianco, io avevo tutti i dubbi, c'è anche una foto che fa da prova, e ha detto: ma cos'è il gelato, la seconda è il selfie, per far vedere che respiri, insomma, che guarisci. E allora io cerco di immaginare di cosa ti circondi, se sei rannicchiata. E stringi le mani o sussurri qualche motivo sulle labbra. Forse avrai le luci basse per poter sapere se io ti vedo al di là della tempesta. Forse vedrò soltanto i tuoi capelli neri nella penombra che sembra circondarti. O le mani bianche poggiate alle ginocchia, appena aperte, come se aspettassi. Tendo le mie, così che almeno si sfiori il sogno. Quando verrà il giorno di dimenticate cose, mi stenderò alla terra, senza più ricordi, non vedrò più bellezze né orridi delitti. Sarò sereno, senza il pianto del neonato. Sarò soltanto io, nessun altro cui pensare, ma l'ultima immagine sarà quella del mare e di te. Se ti incontrassi solo per un giorno, potrei dirti come sei e sono, potrei narrarti storie delicate di amanti nobili o di biechi assassini. Potremmo offrirci ogni pensiero, legarci con un fiore e un filo il cuore. Potrei perciò smettere di scrivere e finalmente cominciare ad amare. Sono andato al mercato dei fiori. C'era già purtroppo passato Prevere, tutte esaurite, gialle, bianche, rosse. Mi sono incamminato per strade tortuose finché in un posto impensabile, come il battere del mio cuore per te, infine le ho trovate. So che non devo raccoglierle, lasciarle alla terra, affinché qualcuno che tu possa amare li raccolga e infine rifaccio lo stesso percorso per donartele. Dei versi forse molto attuali oggi, ma scritti 30 anni fa. Avrei voglia di terra, l'odore di foglie e formiglie, di erba, alberi, rami secchi. Potrei sedere e guardare il mio corpo ricoprirsi di insetti. Avrei voglia di mare, lasciarmi coprire d'acqua, andare giù fino in fondo, scoprire e spegnersi la luce poco a poco e morire come un pesce pescato. Avrei voglia di cielo, passare in mezzo a nuvole e oltre, incuriosire gli uccelli che infine, senza paure, comincerebbero a beccare e ricadere indietro, senza più cuore. Avrei voglia di sentirlo battere il cuore, amplificarsi fino a scoppiare. Avrei
voglia di pensare ai miei anni tutti insieme, essere sconfitto e riprendere da capo. Avrei voglia di bere tanto vino, impazzire ubriaco, senza più occhi per raccontare. Te avrei voglia di correre all'infinito e vedermi arrivare sempre prima di me. Avrei voglia di radermi per bene i polsi, bere il mio sangue, ritornare pulito e bambino. E avrei tanta voglia di te. A proposito di donne, tu sei, anche tu, il tempo che mi è dato, quello che ho trascorso, la vita che comincia e quella che finisce. Tu sei i giorni ancora cari e quelli insopportabili, l'incontro mai avvenuto e quello improvvisato, le liti che mi squarciano, l'arte che mi incanta, il gioco del destino, la medicina che guarisce, il premio alle illusioni, l'ostacolo alla fine, il rifiuto di ogni guerra, risorsa a ogni morte. Tu sei guardarti e non averti, e ancora principio e fine di ogni lacrima o sorriso. Tu, natura, che vince ogni ostacolo. E a proposito dei poeti, sapete bene che i poeti sanno mentire, parlando di vita, credendo di morire, invocano la morte per rimanere eterni. Dicono di lei quando non esiste, se esiste non si accorge della loro presenza. Sono grossi imbroglioni, perché come dice Pacheco, vivono per uno e soffrono per tanti. Vorrebbero poi entrare nei sogni di ciascuno, mentre nessuno riesce a vederli. Si immaginano stretti fra labbra rosse, mentre di rosso vedono solo sangue. Diffidate di loro, ma non fatene a meno. Concludo con due righe che è anche un invito a tutti voi. Breve breve, al dolore concedete metà del tempo, ma l'altra metà, vi prego, consegnatela all'amore. Grazie.